Un Natale a Giovea A me non mi piace Merry Christmas, preferisci un Buon Natale, perché certe parole non sanno a dimenticare, e in questo caso mi fanno ricordare che i zippoli sanno preparati. E come quando c'è il Rea oggi, mi piace il Rea o mi sento domandare «Como ti fai, mamma, calici o con l'uva bassa?» Chi domanda «Ca calici, con l'uva bassa e pure con il tonno?» Voglio muaio ancora l'odori d'un censo d'intre i naschi mei, mentre in c'è la missa d'acriscia di gesuiti, e a genti è tutta insieme, ricchi e poverei. Non mi piace manco e pignoia, preferisci un Buon Anno, «Mascialo, con due tric-trac e su contento ca' uccello e chinistelli!» «Che ti portò a Befana? Carboni o cosi buoni?» «Nu poco e nu poco!» «Domani si torna a scuola e già non c'è ora cerco fuoco!» «Finevi i festi, sedessero i messi, e chi o chi volea ovi dico, ma vodissi!»